Buongiorno, di Patrizia Valduga, Cinque Quartine Ho paura di te, sei così bello. Non affogarmi i notti tanto nere, se prima non mi apri nel cervello la porta che resiste del piacere. Ora lo sai, ho bisogno di parole. Devi imparare a amarmi a modo mio. E' la mente malata che lo vuole. Parla, ti prego, parla Cristo Dio. Terra alla terra, vieni su di me. Voglio il tuo vomere nella mia terra, fiorire ancora traboccando e offrire il fiore a te, mio cielo in terra. Calati giù, o notte dell'amore. Fammi dimenticare la mia vita. Accoglimi nel seno del tuo cuore. Liberami dal mondo e dalla vita. Tu mandali a dormire i tuoi pensieri. Devi ascoltare i sensi solamente. Sarà un combattimento di guerrieri. combatterà il tuo corpo e non la mente. E nè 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 nè, ma rinomini. E nè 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 nè. Grazie.